Oggi leggiamo Rosa Spina, nota anche come La Bella Addormentata, scritta da Roberto Piumini e illustrato da Serena Diglietti per Fabri Editore. La lettura è ambientata in Castelcorno, in Trentino, comune di Isera. C'era una volta un re e una regina senza un bambino e senza una bambina. Un giorno la regina, in un ruscello, facendo un bagno, disse «Oh, che bello se io potessi avere una figliola!» Saltò fuori una rana, gialla e viola, e disse «Tu la vrai, bella regina!» E dopo un anno nacque una bambina, ed è così graziosa, fine e bianca che chi la sta a guardare non si stanca. Il re, felice, fece una gran festa e mandò messi in fondo alla foresta dove abitavano tredici fate perché al castello fossero invitate. dodici sono trovate, hanno l'avviso e dicono di sì con un sorriso ma l'ultima che è fuori ad erborare non la si trova e non si può avvisare. Ci fu la festa. Già a undici fate, alla bella bambina aveva andate virtù, bellezza e molte altre cose tra quelle al mondo le meravigliose ma salta fuori quella senza invito e dice con un tono inviperito «Quando la pupa a quindici anni avrà, sarà punta da un fuso e morirà!» Poi se ne va, lasciando lo spavento. Ma viene avanti proprio in quel momento l'ultima fata e dice «Ecco il mio dono, poiché una fata debole io sono, non posso annullare la malia, però io posso fare che non sia mortale come quella vi ha predetto. Un fuso pungerà quest'angioletto, ma senza morte. Si addormenterà e per cent'anni e un giorno dormirà». Il re, perché non possa capitare, tutti i fusi del regno fa bruciare. Non ne rimase più nemmeno uno, non se ne fabbricava più nessuno. Crebbe la bimba, così bella e rara, che a tutti quanti i sudditi era cara. Ma ecco, proprio il giorno in cui divenne, passati quindici anni, quindicenne, per desiderio dell'esplorazione, arrivò ai piedi di un nero torrione. Entra nel buio, vede delle scale e piano piano gli scalini sale. Vede una porta, c'è una serratura con una chiave arrugginita e dura. Gira la chiave, apre quella porta, vede una vecchiettina magra e smorta che fila lana con conocchia e fuso. E c'è una gatta che si lecca il muso. «Che fai, nonnina?» la ragazza chiede. «Filo!» risponde quella e gratta un piede. «Questo cos'è?» chiede la poverina. «Un fuso!» le risponde la vecchina. «Com'è veloce! Lo si può toccare?» «Ma sì!» dice la vecchia. «Sì può fare!» «La principessa, il fuso, accarezzò, si punse il dito e si addormentò. E insieme a lei caddero nel sonno la madre, il padre e la nonna e il nonno. Valletti, servi, nobili, soldati, tutti andarono a terra addormentati. Caddero addormentati nelle stalle cavalli, muli, asini e cavalle, porci, galline e occhi nel cortile, gatti sul tetto e cani nel canile. Persino il fuoco dentro il focolare si addormentò e smise di bruciare. E il cuoco, con in mano un bel galletto, si addormentò tenendolo ben stretto. Si addormentò il gallo a collo dritto e persino la mosca sul soffitto. Tacque ogni cosa. Dentro ed anche fuori caddero in sonno vento, piante e fiori. E intorno al gran castello crebbe piano un'erba alta e folta e da lontano nessuno che passava la vedeva. Però, di regno in regno, si diceva che dentro là dormiva Rosa Spina insieme al re, la corte e la regina. molti giovani e forti cavalieri durante cento anni arditi e fieri vollero entrare dentro quel roveto. Ma ecco un male orribile e segreto una maligna forza li abbatteva e li impigliava e li tratteneva e restavano presi aggrovigliati immoti morti muti e addolorati. Dopo cent'anni un principe arrivò al gran castello lui si avvicinò sapeva che l'impresa era assassina ma voleva vedere Rosa Spina però siccome il tempo era maturo cadde la siepe dura come un muro si aprì un cammino fiorito di rose bianche e rosse splendide e odorose il principe va dentro addormentati sono ancora i cavalli ed i soldati dentro il castello tutto dorme e tace c'è un gran silenzio ed una grande pace giunge alla torre sale apre la porta ed ecco Rosa Spina sembra morta non è morta respira il cavaliere si avvicina incantato e sta a vedere la sua bellezza quieta la sua bocca si china e con un bacio gliela tocca Rosa Spina apre gli occhi e in quel momento si scioglie intorno l'addormentamento e si svegliano il re e la regina ogni cavallo o nobile o gallina si sveglia quella mosca sul soffitto si sveglia il gallo con il collo dritto e cuochi e cani e gatti e oche e fiori e si svegliano tutti dentro e fuori e Rosa Spina dice al baciatore ti devo molto amabile signore se vuoi sarò tua sposa lui la vuole e c'è una festa grande come suole 7000 invitati suoni balli e giocolieri e giostre di cavalli e furono felici enormemente lui Rosa Spina e tutta l'altra gente a che vi Grazie a tutti.